disse una luna, a me che non so ballare, e la spuma rideva su una spiaggia d'estate. I piedi però cominciarono e sfioravano l'arena su un eco di chitarra, appassionati come una carezza, ed erano limiti di trecce, mentre il cielo mirava con i suoi piccoli occhi tondi i nostri sguardi perduti, che forse non sentivano più nemmeno la fisarmonica e i violini. Con lenta vertigine precipitava la notte tra la dolcezza dei sospiri e i brividi della pelle che i baci sentivano di sale. Immobili stavano gli alberi, come aspettando che il nostro respiro chetasse e il mondo prendesse a sanguinare di nuovo, incurante dell'amore dal quale